Dove ti spinge adesso la tua sorte? Ma quale speranza? Quale speranza è tipo? It's a cold and it's a broken hell Alleluia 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 Non ti avessi visto perché ora soffro tanto Immensamente lancia la mia bocca Un altissimo grido di dolore, di dolore, di dolore Eppure lo confesso Io debattesso un giorno Respirai e si chiusi i miei occhi Finalmente E... Cessa te di piangere, figlione No, non bisogna piangere per quelli A cui come una grazia è riservata La sotterranea notte E sacrilegio piangere E una fretta di mani sorprese a toccare le mani E deve esserci un modo di vivere senza dolore E una corsa degli occhi negli occhi a scoprire che invece è E' soltanto un riposo del bello Uno di è a metà E alla parte che manca si dedica l'autorità E... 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 Grazie.